Buongiorno Notizia. 9:25, adesso parliamo invece di una protesta in corso a Catania. Al Palazzo ESA infatti continua l'occupazione dei lavoratori cinquantunisti del Consorzio di Bonifica numero 9, che sono al loro terzo giorno di occupazione. Nonostante i ripetuti impegni, si legge in una nota da parte dei vertici del Consorzio e del dirigente del settore sviluppo e territorio, la delibera relativa al prolungamento delle giornate non è ancora stata esitata. È chiaro, poi aggiunge il segretario regionale del SIFUS Ernesto Abbate, che i ritardi stanno determinando una situazione insostenibile per gli agricoltori della Piana, che hanno grandi difficoltà a ricevere l'acqua per i propri fondi. Si diceva terzo giorno di occupazione sulla terrazza del Palazzo dell'ESA. Noi abbiamo raggiunto appunto il segretario regionale del SIFUS Ernesto Abbate per cercare di capirne di più, per cercare di capire le ragioni di chi protesta. Sentiamolo. Noi chiediamo rispetto, l'abbiamo chiesto già in più occasioni negli anni passati e continuiamo a ribadirlo, perché ancora ad oggi la politica non riesce a dare risposta a quello che è una cosa banale, cioè l'agricoltura ha bisogno di essere sostenuta, ha bisogno di essere portata avanti, ma la politica si ostina a non voler dare risposta agli agricoltori e lo fa tenendo a casa i lavoratori, lo fa ingessando quella che è la burocrazia e il sistema, in barba a quello che potrebbe essere un problema gestionale dell'ente nella distribuzione delle acque, della manutenzione e a livello occupazionale. Noi chiediamo un intervento immediato che non può essere bloccato solo perché in questo momento il commissario straordinario risulta dimissionario dal suo incarico. Noi chiediamo che la burocrazia politica una volta per sempre riesca a risolvere questo problema che ormai è diventato congenito, strutturale, e non si può attendere una riforma consortile che tarda ad arrivare e così per come è stata presentata il 27 giugno potrà prendere il via solo fra un decennio. Noi chiediamo interventi immediati, siamo in una situazione emergenziale per la quale chiediamo serietà, responsabilità e risoluzione. Oggi intanto dovrebbe arrivare una firma importante per prolungare le giornate lavorative. Sì, oggi dovrebbe arrivare l'autorizzazione da parte del Dipartimento 4 a poter far muovere il procedimento di assunzione, ma in questo momento non c'è certezza che la firma a nome della dottoressa di Trapani, che è dirigente generale, possa far completare questo iter. Ecco il perché ci ritroviamo sul terrazzo del Palazzo dell'ESA. Non si possono esasperare gli animi dei lavoratori che lavorano 2 mesi l'anno, non riescono a portare il reddito, non riescono più a rispondere al telefono perché gli utenti chiamano direttamente i lavoratori, gli operai. Ringraziamo il segretario generale del SIFUS, il segretario regionale, Ernesto Abbate, per questo suo intervento. Ricordiamo i lavoratori del consorzio, lavoratori cinquantunisti del Consorzio di Bonifica numero 9, al terzo giorno di occupazione e di protesta sul terrazzo del Palazzo dell'ESA.